ok vado torta di cocchino è dai pepsi che vado che vado in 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 Non mi piace, mi piace? Tu, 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 tu E' buonissimo, e tutto non lo so, e vuole mangiare, e vuole mangiare cover, e tutto non lo so, e vuole mangiare, e vuole mangiare, e tutto non lo so Ok, andiamo Ehi, torta di ciocchini? Si No, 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 no Grazie, prego